Marchio IGP anche per i prodotti artigianali e non solo agroalimentari accelera il Veneto sull'iter delle nuove indicazioni geografiche protette, porta in testa il vetro di Murano e il merletto di Burano, prime domande italiane pubblicate sul bollettino ufficiale, un marchio che aiuterebbe a proteggere e valorizzare il sapere artigiano e legare il prodotto al territorio. Per vetro e merletto possibile riconoscimento già entro fine anno. Sono le prime accettate a livello nazionale e a livello regionale. Dal 12 maggio scattano 2 mesi per eventuali opposizioni, poi si chiude la partita nazionale e aspettiamo l'approvazione da parte europea, che speriamo sia veloce. Sapere che la competitività e quindi il valore aggiunto si crea legando appunto prodotti di qualità e sicuri, perché non è un dettaglio, al territorio di origine è un motivo per aumentare non solo il valore aggiunto ma anche il valore di quei territori e di quei prodotti. Un'indicazione che andrebbe a tutelare da un lato i maestri artigiani, dall'altro gli acquirenti, proteggendo loro e i prodotti da contraffazioni e truffe. Un percorso lungo anni e che trova con il 2026 una luce. Era logico che partisse da Burano e da Murano, era logico che partisse da Venezia, ma questo non significa che ci fermiamo qua. Non è un caso infatti che si sia partiti da vetro e merletto, 2 in tutta Italia i maestri merlettisti, Massimiliano Zana e sua madre, un sapere che sta passando ora alla figlia, ma che non basta a tutelare il patrimonio storico, artigianale e artistico del merletto. L'IGP rappresenterebbe un modo per rilanciare la tradizione. È un modo per far rinascere una tradizione, perché ormai chi ha in mano il sapere, l'età media è molto alta. Bisogna trovare il modo di invogliare le nuove generazioni ad approcciarsi a questo. Ad ora sono 15 le domande di registrazione IGP artigianali e industriali depositate sul portale dell'Ufficio Italiano Brevetti e Marchi. Di queste 6 hanno già superato la verifica di conformità. La Regione Veneto è stata la più rapida nell'iter istruttorio. Abbiamo tutta la ceramica, ad esempio, tutto il settore di Nove. Abbiamo il ferro, ci sono in alcune aree nostre del Veneto, anche il legno, l'artigianato non ha nessuno che protegga il vero valore e quindi il valore di essere prodotto unico nel mondo. Questo penso che sia il primo passo in avanti.